Dopotutto ero stato ad Delfo, ero vissuto a Efeso e a Mileto avevo veduto una grande città moderna che non aveva uguali al mondo. Questa cittaduzza straniera, brulicante di venditori schiamazzanti, mi pareva meno di nulla, paragonata a ciò che avevo veduto altrove. E ancora più spregevole mi sembrò vista dall'alto delle mura che erano state erette alla meglio con un impasto di terriccio e di pietra. La circondava però la sconfinata distesa del mare. Mi trovavo infatti alla punta più occidentale del mondo civile. Al di là si stendevano soltanto le ignote acque fenicie, delimitate dalle colonne d'Ercole, dopo le quali non verrà più che l'inconoscibile mare dell'universo. Sul lato di terra si allargava la piana, ricca di castagneti, di oliveti, di campi coltivati, alle cui spalle si levavano le ripide montagne della terra di Erice. Le orecchie rintronate dal fragore del vento, gli occhi abbagliati dall'infinità dell'oceano, mi volsero ad osservare le mura del tempio e i suoi colonnati che erano di una goffaggine barbarica. Che cosa potevo sperare di trovare in un tempio così rozzo? All'improvviso mi assalì il dubbio di essere il solo uomo nel mondo a non credere più nell'idea. Dopo che Tannaki l'ebbe preso accordi per farci entrare nel tempio, ci lavammo e ci vestimmo con abiti immacolati, ci tagliammo una ciocca di capelli e la bruciammo. Quindi, carichi delle nostre offerte votive, ci incamminammo verso il santuario. Ci fu concesso di entrare liberamente e di ammirare le offerte votive appese nel vestibolo, come pure il piedistallo vuoto conservato nel sacrario della dea. Pochi sacerdoti immusoniti ci fecero da guida accettando le nostre offerte senza una parola di ringraziamento. Tra le poche urne d'argento le offerte erano misere, ma i sacerdoti ci spiegarono che le vesti e i gioielli della dea erano conservati in una cella sotterranea. Quando si fosse spogliata dei suoi abiti invernali e si fosse bagnata nell'antica fontana, avrebbe poi indossato nuovamente i suoi vestimenti incomparabili, le sue perle e le sue gemme. Insomma, fu come se visitassimo un edificio pubblico qualsiasi. Solo in prossimità della fontana, allorché le colombe della dea si levarono in volo, sentì la vicinanza di una forza misteriosa. La fontana era grande e profonda e le sue pareti concave si incurvavano invisibili entro il fianco della montagna, proprio sotto l'apertura di questa. Era piena a metà d'acqua, la cui superficie cupa senza increspature rifletteva i nostri volti. Tutto intorno, entro il peristilio di costruzione recente, si allineava una fila di antiche pietre coniche e i sacerdoti ci assicurarono che un uomo che avesse perduto la propria virilità non aveva che da posare una mano su una di quelle pietre per recuperarla immediatamente. Non vidi nessuna delle fanciulle che solitamente vigilano i templi, ma i sacerdoti mi spiegarono che giungevano con la dea per prendere parte ai riti di primavera e accontentare i visitatori più esigenti, ripartendo poi di nuovo con lei in autunno.
Dalla rasta l'Afrodite Ericina non vedeva di buon occhio tali sacrifici entro le mura del suo tempio. A questo scopo bastava la città. Durante l'estate infatti convenivano a Erice le prostitute d'ogni paese, le quali si accampavano in ripari di foglie sotto le mura e lungo le pendici della montagna. Un sacerdote mi chiese con aria ironica se non avessi altri problemi da porre alla dea di Erice. Voi altri greci ben poco capite Afrodite, soggiunse poi in tono di scherno. Il suo potere non si fonda solo sulla forza sessuale. L'estasi dei sensi e i piaceri erotici sono per lei meri travestimenti, allo stesso modo che si orna di 9 file di perle, al solo scopo di far meglio risaltare contro l'opacità delle perle prive di vita, lo splendore della sua carne vivente. Tale Achille si rivolse a lui con voce conciliante. Non ti ricordi di me? Eppure già 2 volte la dea mi è apparsa indicandomi il mio futuro marito. La prima volta mi fece sposare a Segesta, la seconda a Imera e ogni volta le recai un'offerta dopo aver ottenuto un marito. E poi di nuovo dopo averlo seppellito. Ora spero che la dea mi apparirà una terza volta. Il sacerdote, dopo aver guardato prima lei e poi Dorieo, replicò con una smorfia. Certo che mi ricordo di te, Tannacchio, lo vedova incorreggibile. La dea ti è benigna, ma anche il suo potere è limitato. Si volse quindi a noi mentre Micone si affrettava a spiegare. Io sono un iniziato e come medico mi sforzo di approfondire argomenti di carattere divino. Per colpa di uno sghiribizzo della dea mi è toccato di sposare questa fanciulla sicula. Come la toccai perdete la favella, ma adesso che siamo sposati parlo anche troppo, soprattutto quando io desidero concentrarmi nella contemplazione dei fenomeni soprannaturali. Ne è conseguito che la mia vitalità è andata sempre più indebolendosi, sicché oggi sono del tutto impotente. Perciò noi preghiamo che la Dea ci appaia e ci aiuti a riportare l'armonia nei nostri rapporti coniugali. Per quel che mi riguardava dissi: un giorno Afrodite mi degnò dei propri favori ammantando alla mia nudità con le sue sacre bende di lana. Un unico nome mi echeggia giorno e notte nella mente, ma io oserò menzionarlo solo alla dea in persona purché mi appaia. Visse il cortile cosparso di sterco di colomba, le pietre malamente sgrossate, le teste di toro scolpite nella parete e rose dal tempo. Notai la volgarità e la pochezza di ciò che mi circondava e soggiunsi: non credo tuttavia che mi apparirà.